Ciao amici, benvenuti in Cucina con Max. Oggi ci troviamo all'interno della mia cucina. Da qui dentro oggi realizzeremo delle belle ricette realizzate in 10 minuti, ricette facili, semplici ma soprattutto economiche. Oggi prepareremo due ricette con le cozze. Facciamo delle cozze in pastella e una zuppetta di cozze. Gli ingredienti della nostra ricetta eccoli qua. Per la zuppetta di cozze abbiamo dell'aglio, del prezzemolo, dell'olio e della passata di pomodoro rustica. Mentre per le nostre cozze in pastella abbiamo della farina 00, dell'acqua San Martino. Bene, ora iniziamo la preparazione della nostra ricetta. Nelle nostre tante ricette vi faremo vedere una piccola rubrica che si chiama Come si fa. Bene amici, per la rubrica del come si fa, oggi vi faccio vedere come aprire le cozze. Prendiamo la cozza, la spostiamo leggermente, mettiamo un coltello lateralmente qui e giriamo il coltello all'interno della cozza e la nostra cozza è ben che aperta. Ovvio che il mezzo guscio non ci serve, il mezzo guscio lo useremo per un altro tipo di piatto che sarà la fregola che faremo un altro giorno. Oggi per fare le cozze in pastella dobbiamo sbucciarla del tutto. Ricordate di spingere leggermente la cozza verso l'esterno, passare il coltello sotto la cozza, abbiamo il mezzo guscio e poi la sbucciamo del tutto e la mettiamo in uno scolapasta in modo che va via l'acqua per poi poterla friggere. Bene, ora che abbiamo aperto le cozze per la nostra pastella dobbiamo iniziare a preparare la pastella. Per la pastella ricordatevi una cosa molto importante, che l'acqua gasata deve essere fredda per venire una pastella bella croccante. Mettiamo della farina in una bowl o in un piatto fondo, la farina 00, aggiungiamo dell'acqua gasata, aggiungete poco per volta, prendiamo una frusta o vanno bene anche delle forchette se le avete a casa, mescoliamo, aggiungiamo un pizzico di sale e andiamo a trovare la consistenza giusta come una crema mascarpone. Non deve essere la pastella né troppo liquida né troppo densa, deve rimanere giusta attaccata poi alla nostra cozza per poterla friggere. Mentre la nostra pastella è quasi pronta, iniziamo a accendere l'olio. Ora vi farò vedere qual è la densità giusta della pastella. Frustiamola finché non vanno via i grumi. Eccola qui. La nostra pastella è presto fatta. Ora andiamo a mettere le cozze precedentemente pelate all'interno della nostra pastella. Andiamo a controllare la temperatura dell'olio. Per controllare la temperatura dell'olio possiamo mettere anche un goccino di pastella e vedere se frigge. E questo è un altro piccolo segreto da tenere in cucina. Iniziamo a friggere le nostre cozze. Come potete vedere le cozze vengono subito a galla, vuol dire che l'olio ha la temperatura giusta. Anzi, abbassiamo leggermente il fornello, così evitiamo di bruciarlo. Proseguiamo l'impanatura delle nostre cozze. Eccole qua. Mentre le nostre cozze friggono, accendiamo l'altro fuoco e iniziamo a farci la bella zuppetta di cozze. Mettiamo il nostro olio extravergine, mettiamo uno spicchietto di aglio. L'aglio lo possiamo fare anche solamente schiacciato così. Eccolo qua. Controlliamo le nostre cozze in pastella, abbiamo tutto il tempo per poterle girare. E poi le zuppetta di cozze la facciamo partire un minuto dopo. Ricordate, la frittura deve essere sempre dorata prima di poterla togliere dal fuoco. Ancora qualche minutino. Prepariamo della carta per asciugare la nostra frittura. Ecco qua la nostra ricetta ben presto fatta e bella croccante. Mentre togliamo le nostre cozze in pastella, ora proseguiamo con l'altra ricetta e facciamo una bella zuppettina di cozze.
la nostra pastella, le nostre cozze in pastella sono belle fritte, vedete il colore dorato e poi vedremo anche la croccantezza della pastella. Questo segreto della croccantezza appunto sta nell'acqua gasata fredda. Bene, mentre queste sgocciolano aggiungiamo un pizzichino di sale. Proseguiamo con l'altra ricetta. L'altra ricetta, eccola qua, olio extravergine d'oliva, dell'aglio e aggiungiamo le cozze che ci sono rimaste precedentemente. Mentre le nostre cozze stanno aprendo, aggiungiamo ancora un po' di olio extravergine d'oliva. Dobbiamo aggiungere del prezzemolo, ma ricordatevi di metterlo sempre quasi a fine cottura il prezzemolo. Vedete che le nostre cozze si stanno aprendo. Lo spicchio dell'aglio precedentemente aggiunto nel piatto lo possiamo togliere per evitare di trovarlo poi all'interno delle cozze. Ora andiamo ad aggiungere del pomodoro. Pomodoro, un po' di prezzemolo, copriamo per 2 minuti e andiamo a impiattare le nostre cozze in pastella. Eccole qua, le nostre cozze in pastella, come potete vedere la croccantezza della frittura. Ora le nostre cozze le abbiamo fritte, andiamo a impiattarle, eccole qua. Mettiamo un pezzo di carta da fritto, va bene anche del semplicissimo Scottex. Con questa pastella croccante rimangono asciuttissime, rimane poco olio. Ora andiamo a impiattare la nostra zuppetta di cozze, eccola qui, che è pronta. E le nostre ricette sono pronte. Bene, facciamo un piccolo riassunto di quello che abbiamo fatto in questi pochi minuti. Abbiamo usato le cozze per fare 2 piatti diversi, quindi abbiamo preparato le cozze, le abbiamo aperte, abbiamo preparato la pastella, ricordatevi il segreto dell'acqua gasata fredda. Le cozze le abbiamo prima precedentemente pulite e poi aperte con l'olio extravergine d'olivo. Poi abbiamo scelto l'Accademia Olearia per questi nostri piatti e l'acqua San Martino per la nostra pastella. Preparata poi la nostra pastella con la farina e l'acqua gasata, l'abbiamo fritta nell'olio caldo. Mentre friggevano queste abbiamo avviato la cottura della nostra zuppetta di cozza ed ecco che in questi pochi minuti abbiamo preparato 2 ricette in meno di 10 minuti. Questo è In Cucina con Max. Bene, questi sono i 2 piatti di oggi. Nella prossima puntata faremo qualcosa con l'omelette. Un piatto semplice che potete farlo quando e come volete, va bene a colazione, va bene a pranzo, va bene a cena. Oltre a questo ci sarà la nostra rubrica del come si fa e ricordate, piatti chiari e amicizia lunga. In Cucina con Max vi aspetta alla prossima puntata.